Ciao, ciao ragazzi, sono Nobu, come stai? Tutto bene? Adesso sono in Vietnam, conosci Hanoi, capitale di Vietnam. Adesso sto mangiando questo. Puoi capire, questo è un piatto tipico di Hanoi. Ciao! Questo è un piatto tipico di Hanoi. Gun è come spaghetti con zuppa, con questo. Questo è conchiglie, come lumache, davvero buono. Devi assaggiare in Vietnam. Ciao ciao!